Chi sperava di vedere sparire dalle prossime elezioni regionali Luca Zaia oggi rimarrà molto molto deluso. Il presidente infatti ha annunciato che si metterà a disposizione da buon militante del proprio partito, della Lega, e quindi correrà da capolista in tutte le province proprio per dare una mano al suo partito. Questa è un'ottima notizia per tutti noi. È una sorta di outing politico dopo le indiscrezioni di stampa, quello del capogruppo Lega-Liga in Consiglio regionale Alberto Villanova nei confronti di Luca Zaia. Il governatore uscente quindi avrebbe detto di sì a Matteo Salvini, mettendosi da militante a disposizione del partito. Facile che a questo punto, nello stesso simbolo del carroccio alle regionali, compaia la dicitura Zaia al posto di quella del capitano, per i leghisti il modo migliore per massimizzare i consensi. Un'ottima notizia per la segreteria regionale che ha lavorato veramente a fondo per raggiungere gli obiettivi di avere una Lega unita, solida, compatta, che punti l'obiettivo di difendere la nostra linea del Piave, cioè dare continuità a questa amministrazione in Regione Veneto. E oggi sulla linea del Piave ci sarà anche il migliore di tutti, il miglior governatore d'Italia, il presidente Luca Zaia. Resta da capire quanto sia un'ottima notizia per gli alleati, se e quanto la mossa influenzerà la scelta del candidato presidente, con la guerra di trincea in corso tra Lega e Fratelli d'Italia. Tranchant l'opposizione, entra a gamba tesa il capogruppo del PD a Treviso, Stefano Pelloni. Voleva il quarto mandato e gli alleati gliel'hanno bocciato, lo ricordo, non i leghisti, non la sinistra, gli alleati gliel'hanno bocciato. Voleva poi arrivare all'anno prossimo per inaugurare le Olimpiadi e anche su quello gli alleati gliel'hanno bocciato. E allora poi alla fine voleva la lista Zaia almeno, e anche quella gli alleati gliel'hanno bocciata sonoramente, e alla fine l'unica cosa su cui può sindacare in casa sua è almeno la candidatura a capolista in ogni circoscrizione. Mi sembra che sia una sconfitta su tutta la linea da parte del governatore Zaia. Sullo sfondo il nuovo out-out di Flavio Tosi sul candidato presidente del centrodestra, destinatario Salvini. Con questi numeri non può pretendere sia Veneto che Lombardia. Se Meloni cede una regione in cambio ne chiederà un'altra. Le parole del coordinatore azzurro.